La Pro Favara trova concentrazione e forza e reagisce alla falsa partenza del campionato d'eccellenza, dove è stata sconfitta in casa dal Don Carlos Misilmeri, e all'esclusione dalla Coppa Italia a suon di gol con la doppia sconfitta ad opera dell'Acragas. Ieri la squadra di mister Francesco Tudisco guadagna l'intera posta battendo di misura il Resuttana San Lorenzo, trova punti e riacquista morale dopo le 3 sconfitte consecutive che avevano gettato sconforto sia nello spogliatoio che sugli spalti tra i numerosi tifosi che seguono con amore la squadra favarese. Pro Favara che scese in campo con D'Andrea, Caternecchia, Marchica, Bossa, Ferotti, Miano, Camilleri, Fricano, De Luca, Lapiana, Graziano. Resuttana che ha schierato Belmonte, Giovenco, Rizzo, Zappulla, Punzi, Zimmitti, Mercanti, Duro, Clemente M, Clemente P, Corsino Spina, Alfano. L'incontro, giocato allo stadio Pasqualino di Carini, è stato deciso al 41esimo del primo tempo, con Bossa che da centrocampo serve De Luca, che prende palla e si accentra facendo partire un tiro dal limite dell'area di rigore. I difensori del Resuttano San Lorenzo cercano di frapporsi, ma il veloce Lapiana intercetta il tiro e lo corregge in rete, sorprendendo l'estremo difensore. Locali che accennano anche a una protesta per un presunto fuorigioco. Nel secondo tempo la Pro Favara cerca di mantenere il controllo della palla, subendo qualche azione di contropiede predisposta dal tecnico dei palermitani Chinnici, in realtà non sempre pericolosi. Bravi i ragazzi di Tudisco a mantenere il possesso palla e dettare i ritmi con toni molto bassi che si sono protratti fino al termine dell'incontro, intercalati dalle tante sostituzioni fatte da entrambi i tecnici. Una vittoria tutto sommato meritata da parte della Pro Favara, squadra che sicuramente ha in sé una potenzialità maggiore rispetto a quella dimostrata in quest'inizio di stagione. L'obiettivo è quello di avere continuità e credere nelle proprie forze. Bel gioco e risultati non ne tarderanno ad arrivare.